Ciao a tutti, continuando. Eh, Cleopatra, la regina dei re. Ormai non si accontentava più di restare sul trono o di garantire il regno a Cesarione. Meritava molto di più di quello, meritava la grandezza di un tempo, la grandezza dei primi Tolomei o addirittura quella di Alessandro Magno. Ciò che chiedeva adesso era che gli venissero restituiti i territori egizi che erano caduti nella mano di Roma. Quasi tutta la fascia costiera della Siria, la Fenicia, la Cilicia, il centro della Utureia e parti della Decapoli nei pressi di Mar Morto, così come alcuni distretti del Regno Nabateo e l'isola di Cipro, il cui dominio nemmeno Cesare gli aveva concesso ufficialmente. Grazie a queste vaste concessioni, Cleopatra sarebbe diventata la padrona di quasi tutta la costa mediterranea orientale, ma anche Marco Antonio ne avrebbe tratto vantaggio. La Cilicia, nel sud dell'Anatolia, era una provincia ricca di legnami, materia prima, che in Egitto non era molto abbondante e che la regina avrebbe utilizzato per far costruire delle navi destinate a potenziare la flotta del suo alleato. Era un accordo interessante per entrambi, dai quali Cleopatra sarebbe uscita beneficiata. A differenza di suo padre e di altri sovrani Tolomei che avevano solamente contratto debiti con i romani eminenti, lei avrebbe ottenuto il contrario. Roma avrebbe restituito tutto ciò che si era portata via. Era l'alba di una nuova era e sarebbe stata lei a darvi inizio. Cleopatra e Marco Antonio si salutarono sulla riva dell'Eufrate nell'aprile del 36 a.C. Lui andò verso nord in direzione della Partia, lei si diresse al sud. Nel suo ventre portava un nuovo figlio, il frutto della riconciliazione. Nonostante il suo stato per tornare in patria, scelse la strada più lunga, compiendo una sorta di giro trionfale via terra nei suoi nuovi possedimenti. In compagnia del suo seguito attraversò il deserto infuocato fino a Gerusalemme, dove negoziò con re Erode i diritti sui bitumi del Mare Morto, i giardini di balsamo e i boschi di palma da dattero di Gericò, che ora le appartenevano. Sempre abilissima nella gestione della propaganda reale, iniziò a farsi chiamare la dea più giovane, Dea Neotera, e con lei chi ama la patria, Filopatore, Filopatore, oltre che, come già in precedenza, con lei chi ama il padre. Aveva bisogno di affermarsi sia sul piano reale sia su quello simbolico. Il cambiamento di nomenclatura, soprattutto l'autoconferimento del titolo con lei che ama la patria, era un modo retorico per rivolgersi non solo all'Egitto, ma anche ai nuovi territori e ricordare che era il loro faraone, la loro unica sovrana, con lei che governava con autorità assoluta. Quelli anni l'estate le parve che trascorresse con enorme lentezza. Tornata ad Alessandria, aspettava ogni giorno l'arrivo dalla Partia. Dalla finestra del palazzo scrutava il mare azzurro, così sereno che sembrava impossibile credere che in qualche luogo remoto, a molta distanza di lì, Marco Antonio stesse combattendo una guerra. E non era l'unico, anche Ottaviano aveva intrapreso una campagna contro Sesto Pompeo e sebbene la sua leadership nel campo di battaglia non fosse delle migliori, fosse perfino inesistenti, faceva molta attenzione ad apparire il più eroico possibile. Era ovvio ciò che stava succedendo. I due triunviri si stavano affrontando in una competizione. Il primo di loro che avesse ottenuto la vittoria sarebbe anche stato il primo ad essere acclamato a Roma. Ciò avrebbe comportato una differenza incolmabile tra i due.
Cleopatra si sentiva sempre più angosciata. Il bambino che aveva in grembo stava per nascere e le navi che arrivavano dalla Cilicia o da Tarso non portavano nessuna notizia. Come regina agognava la vittoria di Marcantonio, come donna sperava che tornasse sano e salvo. Ottaviano era l'unico che accumulava successi. Nel settembre di quello stesso anno il suo generale Agrippa aveva sopraffatto Sesto Pompeo. Parallelamente, Lepido, stanco di essere ignorato dai suoi potenti colleghi triumviri, si era sollevato contro Ottaviano, ma era stato sconfitto e deposto dalla sua carica. Erano quindi rimasti due unici eroi in campo, però c'era spazio solo per uno di loro. In quel periodo, poco dopo la vittoria di Ottaviano, Cleopatra partorì il suo quarto figlio, un maschio, a cui diede il nome di Tolomeo Filadelfo, come il secondo faraone della dinastia tolemaica. Verso la fine dell'autunno arrivò finalmente un messaggero al palazzo. Marcantonio stava bene, si affrettò a riferire alla regina, ma le notizie che portava non erano buone. Una serie di scaramucce e battaglie fallimentari lo avevano obbligato a ritirarsi e rifugiarsi in un porto chiamato Leucicome, a sud dell'attuale Beirut. E lì aspettava che lei lo raggiungesse, portando con sé provvisti e indumenti per i suoi uomini. Plutarco riferisce che Cleopatra tardò ad andare, forse deliberatamente. Ma la cosa certa è che si apprestò a fare tutti i preparativi, che non erano pochi. Bisognava allestire la flotta, radunare rifornimento, coniare moneta. Inoltre aveva appena partorito e si sentiva ancora debole e stanca. Ciò nonostante si mise in viaggio in pieno inverno, sfidando il Mediterraneo sferzato da forti piogge e venti da burrasca, per portare a Marcantonio ciò che gli aveva chiesto. Arrivata a Leuce, come probabilmente intorno al gennaio del 35 a.C., le si gelò il cuore. Le truppe di Marcantonio erano terribilmente decimate e gli uomini che erano sopravvissuti sembravano una banda di mendicanti con le tuniche logore e i calzari distrutti. Nemmeno Marcantonio aveva un bel aspetto, era dimagrito e i suoi occhi erano circondati da profondi solchi scuri. Aveva aspettato il suo arrivo con impazienza. Gli dissi prendendogli le mani. Per settimana non aveva fatto altro che correre a riva, interrompendo il pasto e alzandosi nel cuore della notte per scrutare l'orizzonte in cerca delle sue navi. Cleopatra lo tranquillizzò e chiese ai suoi uomini di scaricare le merci dalle imbarcazioni. Per quanto soffrisse per Marcantonio, quel gesto non era una semplice generosità, ma soprattutto politica. Arrivando la carica di doni, recitò il ruolo della munifica e benevoli Isidi, questa volta davanti a Roma. Per una sovrana come lei, pienamente consapevole della importanza della immagine pubblica, ogni occasione per ricordare il proprio potere era preziosa. Dopo aver rassegnato Marcantonio, lo esortò a raccontare cosa è successo. Venne così a sapere che il generale aveva perso un terzo dei suoi fanti e metà dei suoi cavalieri in una fatidica marcia per un vasto deserto, durante la quale i parti avevano sempre avuto la meglio su di loro. Artavasdi, re dell'Armenia, gli aveva promesso appoggio e aiuto militare, ma poi lo aveva tradito alla prima occasione. All'udire il racconto di Marcantonio, Cleopatra non poté fare a meno di rimproverargli di essere stato tanto sprovveduto. Il generale era un uomo leale e pensava che tutti si sarebbero comportati con lo stesso grado di nobiltà. Ottaviano Artavasdi, quando avrebbe imparato a diffidare della parola di coloro che, giurando di essere suoi amici, volevano soltanto strappargli la gloria. E qua io apro una parentesi perché io e mio figlio avevamo guardato la commedia di Dante tutti
tutti i passaggi. Io mi ricordo che Ottaviano si trova nel paradiso e è un po' strano immaginare Ottaviano nel paradiso, leggendo queste parole dove lui invece viene descritto come una persona in verità, tipo che Marcantonio alla fine era una persona migliore di lui. Per capire che la logica, almeno la logica che ci viene insegnata di cielo, purgatorio, paradiso, è una logica molto umana, diciamo, molto sulle leggi umane, che alla fine non è importante chi sei per davvero, è importante la gloria che riesci ad avere in questo mondo, che può essere tradotta con quanto sei ricco, quanto sei di successo, alla fine nel cielo vero, non so come viene gestito, però nel cielo che ci viene ricordato, che ci viene insegnato, è questo che conta. Non è importante chi sei, ma cos'hai. Cosa hai di tuo, cosa hai da offrire, e altrimenti non ha nessuna importanza. Comunque non era il momento di lamentarsi. Bisognava occuparsi dei feriti, riorganizzare le legioni, preparare una offensiva il più presto possibile. Ma contro chi? La parte era un obiettivo facile, però, date le circostanze e le risorse limitate, sembrava più opportuno intraprendere una campagna meno impegnativa, che potesse portare Marcantonio a una rapida vittoria. Era necessario stendere un velo pietoso sulle sue recenti sconfitte, per cui l'Armenia, con il suo re traditore, appariva l'obiettivo più accessibile. Ma era inverno, bisognava aspettare che le strade tornassero ad essere transitabili, il clima più favorevole. I suoi uomini soffrivano di disenteria e idropsia, non erano nelle condizioni di tornare all'azione. Dinanzi a tale panorama, Cleopatra propose a Marcantonio di passare l'inverno in Egitto per recuperare le forze. I venti di Alessandria avrebbero curato il suo spirito e in primavera avrebbe potuto rimettersi in marcia verso l'Armenia. Così inviarono alcuni dispacci a Roma minimizzando il fallimento della campagna partica, ma come risposta arrivarono altri messaggi che colsero entrambi di sorpresa, soprattutto Cleopatra. Ottavia si era imbarcata per andare in soccorso del marito. Gli stava portando una grande quantità di indumenti, bestia, di somma, denaro e viveri, nonché 2000 guardie pretoriane scrupolosamente selezionate da Ottaviano. Stava aspettando di potersi ricongiungersi con lui per fargli avere quei rifornimenti. Cleopatra si sentì mancare la terra sotto i piedi, come se si trattasse di un volgare melodramma. Plutarco sostiene che la regina dell'Egitto vide elevarsi l'ombra della moglie sul suo ruolo di amanti e temette che Ottavia li portasse via Marcantonio. Perciò ci racconta lo storico greco. Cleopatra lo ingannò simulando tristezza quando lui si allontanava e facendo gran mostra di asciugare le lacrime che versava mentre era sola ogni volta che comparì. Persi peso di proposito e fece anche in modo che i suoi cortigiani, alcuni dei più cari amici di Marcantonio, i cui favori avevano comprati, gli parlassero della sua totale devozione e del suo orribile errore che avrebbe commesso qualora fosse tornato con Ottavia. Ma in verità, guardando così, secondo me sarebbe stato meglio che lui fosse tornato da Ottavia, perché se magari lui fosse tornato da Ottavia, Cleopatra non sarebbe caduta nelle mani di Ottaviano, perché comunque avrebbe trovato un modo, una strategia per mantenere i rapporti diplomatici mentre cercava un momento più idoneo per fare emergere di nuovo Marcantonio.
Secondo me è stata un po' accecata della, forse sì, più che altro secondo me della competizione. Secondo me è lì un grande sbaglio. A cui favorire non comprato. Marco Antonio ha sbagliato in sposare Ottavia e lei ha sbagliato in aver fatto questo giochettino qua. Visto il carattere di Cleopatra, tale spiegazione risulta totalmente inverosimile. Una negoziatrice abile come lei, che era riuscita a piegare lo stesso Erode, un uomo sanguinario senza scrupoli che aveva fatto uccidere metà dei membri della famiglia di sua moglie per arrivare al potere, non aveva bisogno di simili spedienti per raggiungere i propri scopi. In effetti. Inoltre, le ragioni per voler allontanare Marco Antonio da Ottavia erano molto più serie che una mera questione di gelosia tra donne. Tanto per cominciare, si trattava di una imboscata. In passato, Ottaviano aveva promesso a Marco Antonio 20.000 uomini e ora gliene mandava solo 2.000. Rifiutarli sarebbe stato giusto, ma sarebbe equivalso a insultare Ottavia, un pretesto di cui il fratello si sarebbe servito per rompere la loro alleanza. Accettarli sarebbe stato ancora peggio, in quanto rappresentava una umiliazione. Cleopatra capiva la intenzione di Ottaviano e ciò che si prefiggeva: mettere in ridicolo il suo rivale davanti al Senato. Ma a mali estremi, estremi rimedi, questo diceva la mia madre. E se la situazione era arrivata fino a quel punto, conveniva dare una risposta forte. C'è comunque qualcosa di fondamentale che gli storici romani dimenticano nel parlare di Cleopatra e nell'accusarla, come fa Cassio Dione, di usare l'amore e il suo fascino straordinario per tenere Marco Antonio al suo fianco. In realtà, la posizione di Cleopatra non era ancora così solida come potrebbe sembrare. I territori che gli erano stati ceduti ad Antiochia gli avevano dato un potere e una ricchezza enormi, ma si trattava di cessione, non conquiste. Quindi poteva aspirare a mantenerli solo con l'aiuto del suo protettore romano. Nulla è eterno e Cleopatra lo sapeva molto bene. Per il momento il favore di Marco Antonio era garantito, ma le cose sarebbero potute cambiare in futuro. Mi fermo qua che siamo già a 17 minuti.